Musica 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 Benvenuti in questo nuovo video Terza Terza Terzo episodio di Cat Mario Iniziamo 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 Il terzo episodio tocca a me Tocca a lui Ecco vediamo Non me lo ricordo Perché non l'ho fatto No veramente l'abbiamo registrato molto tempo fa Ma abbiamo visto che Come si è facile Aspetta L'abbiamo registrato molto tempo fa È lontano 1994 1994 Ci siamo Ce ne siamo accorti che Il volume di sottofondo C'è la musichetta tipica di Cat Mario No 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 C'è la La musica sottofondo tipica di Cat Mario era Aveva un volume troppo alto E non si sentiva la nostra voce Abbiamo migliorato Abbiamo migliorato questi Qui era Sì No Sì No Piano Sì Piano Che Mario Le pattine C'è che? Le pattine È tornato il nostro Udini Uh attenzione attenzione Sì È scomparso No Era quella che spariva Era questo Sono sicuro che era questo No Questo spariva Sì Guardalo Olè La speedrun Io lì non ci vado C'è un troll Provo eh Lo sapevo Fortunata Sono salvato Lo salto Lo salto Lo salto Lo salto Certo che lo salto Non mini cattivi quelli bianchi Uh Cos'è? No Forse lo salta tutto Come salto del Eh Vai lì sopra Troppo salto Vendela Capito Ok Devi andare in grado Vai lì Veloce Ora aspetta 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 Ok è caduto Ok a posto Vai Un attimo È esploso Guarda Prendi il È un brambolino eh Mattè È un brambolino È un brambolino Non mi fido il brambolino Non mi fido il brambolino Non è male che ti fidi Perché non ti è saltato? È Hai visto? Piseligiali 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 Non faccio l'Italia Non lo so Brivido Provo No Da dietro Pure da dietro? Nooo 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 Basta che lo tocchi Nooo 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 È un muro? È un muro? Sì Troppo troppo Incredibile Incredibilmente anche per questo video è tutto Cioè il finale non me l'aspettavo così semplice No in effetti Troppo semplice Troppo semplice O siamo pro noi che siamo evitato qualunque ostacolo finale Basta Mattè Basta Mattè Oppure Basta Mattè mi hai scorciato Per questo è tutto Like, commento e iscrivetevi Ciao Scorciato! Scorciato! Ma come se vieni bene? Ma ogni tanto devo fare Scorciato! No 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 No